Sa luci ni sogus non ti manca mai. Sa porte su coro non possi di crai. La musica e le parole sono di Antonio Pani, la voce è di Emanuela Mameli, il cuore è di tutti i popoli. Prendate terra mia. Prendate terra. Quei popoli che dalle strade ora deserte dei nostri paesi e delle città si stanno affacciando sul mondo per cantare a squarciagola che ce la faremo. Ti circo a derivo di Solingai. Er bello su soli che luci in su su madui. Luci spinar de bruso. La giovane interprete moderna della tradizione sarda da Trieste l'aveva cantata qualche giorno fa sui social. Ora, finita la quarantena dopo la tournée in Cina e Russia, quelle note sono diventate un inno alla vita. La musica sarda mi ha sempre regalato un forte senso di appartenenza all'isola, un senso di appartenenza che si è fortificato durante queste esperienze di distacco e paura, in cui ho sentito maggiormente e fortemente di essere legata unita al popolo sardo. La canzone fiorisce dalla finestra della sua casa, risuona nelle stradine del paese, la musica, il suo potere collettivo, la rosa galana è il simbolo, un fiore da porgere a chi combatte dalla propria casa, a chi lotta in corsia e a chi non ce l'ha fatta. Rosa galana in giardino, un florio, bellezza, risuona in canto, un odio legato.